Ciao a tutti, eccomi di nuovo qui, Natale alle porte, e quindi cosa c'è di meglio che un video a tema natalizio? Chi non la vorrebbe è una bambola adorabile che gli tenga compagnia quando fuori c'è il temporale, ci sono i lampi, i tuoni e non si riesce a dormire. Questo video non avrò il supporto della banda Bullotti e quindi ho deciso di fare un doppio video di trucco, quindi continuate a guardare per vedere la versione Evil di Chucky, se mai ci fosse una versione buona, e anche il trucco della sua sposa. Che dire, iscrivetevi, mettete mi piace, che a voi non costa niente mentre a me aiuta a crescere. Un bacio, ciao! You are my buddy until the end More than a buddy, you're my best friend I love you more than you will ever know I will never let you go Hi! I'm Chucky, and I'm your friend to the end. Hi-dee-ho! Ha-ha-ha! Hi, I'm Chucky, wanna play? Hi, I'm Chucky, wanna play? Uno dei più famigerati e spiatati assassini della storia e non voglio tirarmi indietro. Io sono Chucky, la bambola assassina, e me ne vado! Ciao, vuoi giocare? Ma dove l'avrò messo? Eccolo! Ciao, vuoi giocare?ua! Hi! I'm Chucky, wanna play? Blazina! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.